Ultima fase, sfornato, morbido, vedi, bene, nutella, mettiamo nutella, mettiamo nutella, ecco, è caldo, bisogna aspettare che la nutella si scioglie, guarda, altro che cannava solo, altro che Masterchef, voilà, nutella, se, e poi non lo mangio eh, però, vedi, nutella, qua, frutti, ecco, modella, pronti eh, così, ecco, nutella, lao, qualcuno suona, e adesso, tocco finale, ecco qua, questo, meglio di tutti, avrunti, avrunti, ecco qua, ecco qua, pronto, questo, secondo me, è più buono che dico, ecco, ecco qua, ecco qua, ecco qua, Vieni